fortemente contrastanti. Avanti ai carabinieri in sede di spontanee dichiarazioni ha dato una versione, in sede di interrogatorio, ove non ero presente, ha dato una seconda versione e ieri in carcere, dove l'ho riportato per la prima volta, addirittura una terza versione, quindi completamente in confusione mentale. Aggiungo che è stato lo stesso indagato a portare i carabinieri nel luogo in cui era...